...con il prossimo film, la prossima colonna sonora, all'animazione. Il brano si intitola Alleluia, è una canzone scritta e interpretata dal cantautore canadese Leonard Cohen per l'album Various Position, pubblicato nel 1984. Il brano fu pubblicato come singolo, ma inizialmente non embe un gran successo commerciale. Nonostante questo, nel corso degli anni si susseguirono molte reinterpretazioni di Alleluia ad opera dello stesso Cohen, che ne modificò ripetutamente il testo sia di molti altri artisti. Questo brano è uno dei brani inseriti nella colonna sonora del film d'animazione Shrek del 2001, diretto da Andrew Adamson e Wilkie Jansson, basato su una fiaba umonima del 1990 di William Stague. Il film è anche il primo film della serie cinematografica Shrek. È prodotto e distribuito da DreamWorks nel maggio del 2001, è presentato al concorso del 54esimo Festival di Cannes, è stato il miglior film a vincere l'Oscar come miglior film d'animazione nella categoria introdotta nel 2002. Per le musiche di Leonard Cohen, l'arrangiamento di Michael Brown, Alleluia. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie.